Ciro qua non viene mai nessuno. Facciamole piano poco l'aria, sì tazzo. Piano piano giorno. Piano piano, caffè. E non scassate i tazzi. Per Cirozzo sono come delle figlie. Piano piano, sì tazzo, mamma. Piano piano. Grazie. Lisa, ma dove sei stata? Da Alessandro. Entra in casa e preparati che tra dieci minuti arrivano gli oscari. Stavo pensando che forse potrei indossare qualcosa di diverso. Lisa, non stare mica pensando di farmi fare una brutta figura davanti agli ospiti. Non puoi stare qui. Te ne devi andare da un'altra parte, Lisa. Non lo sopporto. Tesoro, ma io sto cercando di aiutarti. Mamma, io sono un ragazzo. Riccardo, togliti la gravatta. Che? La gravatta, toglila. Ciao. Ciao. Sì. Buon uomo, questa notte è scomparso mio figlio. Lo stiamo cercando. L'avete visto? Ci dispiace per vostro figlio, ma non è qui che dovete cercare. Certo, signor Antonio. A breve vi invieremo i dati della serata. Grazie, signorina, grazie. Grazie a lei, a presto. Sì, signorina. Maronna, mio quanto sei bello, eh? Maronna, non abbiamo Maronzi. Maronna, mamma mia, sono bella. È bella, mamma mia. Maro, sei troppa bella. Sei troppa bella. Sei troppa bella. Amico pure che ho secca. È l'amore, è l'amore. Sei troppa bella, sei veramente bella. Sì, per il tuo figlio. Sì, la mia figlia. Oh, è l'amore. Sì, la mia figlia. Sì, la mia figlia. Pronto, amore! Dimmi! Vici nome, rimmi! Sì, io sento me. Vieni. Fai bene. Sì, io sento me. Sì, io sento me. O che cosa vuoi fare? Sì, io sento me. Sì, io sento me. È lui, come si chiama. Sì, io sento me. Siamo stessi. Edis. Figur! Edis! Mara! Anna mia! Facciamo stufato? Sabe di una canola di una mia? Edis! La, la, la! No, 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 no! Sì, ti chiamo, bici, sorella, tu me dissemmo! Anna mia! Dinto scurabir, e tu me crederà. Darmi lì cantito solo non ci sarà.